doppio passo qui fra le trottole il gatto parlante in questa camera dove ondeggiavano i vetri e la fiaba ci proteggeva proprio qui si svuota più veloce la clessidra nel pavimento rosso delle sette capriole si asciuga all'improvviso all'oceano dell'infanzia balbetta una lingua morta nelle nostre mani calcinate che ieri furono sorgente e primavera foglio e inchiostro proprio qui irrompe la fine che scruta solo noi e tace tace in un respiro di salgemma e allora facciamo silenzio mio piccolo amore slacciamo i sandali togliamo il braccialetto di cuoio chiuderemo la porta e scenderemo scenderemo con i nostri pochissimi anni nell'occulto che ci chiama mentre il pavimento prende il colore della notte scenderemo noi due scenderemo noi soli perderemo la vita